qui e non la vedevo io. Eccola Chris, vieni con me. Perché adesso abbiamo una gran bella canzoncina da ascoltare ed è una storia molto carina questa qui. Perché vi ricordate Bibidi Bobidi Boo? Era una canzone che ha fatto stragi veramente, nel senso che quando l'abbiamo vista nel film Cenerentola ha funzionato alla grande. Ed era un lungometraggio che Disney ha fatto 8 anni dopo Bambi, cioè era stato per parecchio tempo, ha fatto piccole cose, eccetera. Non si era mai buttato proprio alla grande sui personaggi. Per cui decide di fare Cenerentola, aveva impiegato 6 anni a fare la sceneggiatura di questo film. Vi devo dire che fare i cartoni animati non è così facile, perché soprattutto per chi compone la musica dei cartoni animati rischia di doversi trovare tanto all'idea che non può fare una canzone come vuole, non è che dico vabbè faccio una canzone per Cristina, scrivo questa, se ti piace la fai. Sei obbligato, sei legato dalle scene, loro ti fanno vedere delle scene e dicono ecco tu mi devi fare una canzoncina in questo momento in cui succede questo e per cui la canzoncina deve riflettere quello che succede. Poi può capitare nei cartoni animati, siccome le storie sono un continuo flusso, in continua evoluzione, che dicono no, questa scena non ci piace, via, anche se pensate hanno speso miliardi, è animata, è finita, voi la vedete, sono tutti i personaggi, dicono brutta, via, la tagliamo e la buttano e fanno tutto un altro disegno e voi dovete rifare la canzone. Walt Disney fino a quell'epoca aveva fatto delle canzoni che diciamo aveva preso nel giro di Hollywood dove lui lavorava eccetera. In quel momento disse qui secondo me in una storia come Cenerentola ci vogliono delle canzoni che siano fatte da veri autori, quelli che fanno i successi, che fanno le canzoni vere eccetera, in modo da poter cercare di acchiappare il pubblico, perché in un film, nei cartoni animati, sbagliare la canzone significa sbagliare metà del cartone animato, cioè il pubblico a volte, i bambini eccetera, non ti guardano. Risultato che lui va a New York e incontra 3 autori, che erano uno Hoffman, l'altro Livingston, l'altro, il terzo non mi ricordo in questo momento, comunque si mette lì con loro e dice, senti, ma perché mi fate una canzone? Voi ne avete scritta una che a me piace tanto, non so se te la ricordi, Righello, era Cibaba, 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 te la ricordi come faceva? No, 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 Righello, t'ho pescato questa volta, ho pescato, no, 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 non è questa qui, va. No, no, non è così, non è così. Ah, va. Ma adesso avete tirato fuori. Ci baba ci baba ci baba da da rib da da ra ra ra. Ci baba ci baba ci baba da da rib da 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 da. Bravo Righello, questa volta è trovata. Complimenti, Ettore. Te lo ricordi ci baba ci baba? E lui dice, mi piace tanto quella che ha fatto per Ricomo. Ci baba, ci baba, ci baba, fatemene una così. Ho bisogno di una bella canzoncina. Era quella che lui piaceva di più. Una bella canzoncina per fare questa fatina. La fatina, lui la voleva. Dice, non voglio una fatta con una personalità. Non si deve capire dove viene la fatta della mia Cenerentola. Deve essere simpatica, brillante, cicciottella, ma soprattutto anziana, perché deve dare l'idea di saggezza, di qualcosa che stia a questo punto. E il risultato è che allora gli autori dicono, va bene, fanno sentire tutte le canzoni che hanno preparato per il film, i suoi. Come fai i sogni sono desideri? I sogni sono desideri. Ecco, la prima che scrivono quella, no? Che è un po' scopiazzata, diciamo, perché era scopiazzata già una canzone che lui aveva fatto, che era Wishing on a Star, desiderando su una stella. Risultato che dice, fammi... E lui gli dice, belle le canzoni, vanno benissimo, ma quella che fa tipo Cibaba, Cibaba, Cibaba... Loro dicono, a un certo punto si sono copiati da soli, vabbè, facciamo Cibaba, Cibaba, una roba, a lui piace il BBB dentro, facciamo Bibidi Bobidi Boo. E questa canzone andò dritta alle candidature per gli Oscar. Quell'anno vinse Mona Lisa, ma Bibidi Bobidi Boo quasi quasi ce l'avrebbe fatta. Non a caso, Cristina D'Avena adesso canta Bibidi Bobidi Boo. Se hai la testa un po' confusa, il tuo cuor non sa che dir, con arte magica ti saprò dir quale via seguir. Tu sei piena di fastidi e le cose vanno mal, con arte magica posso trovar che cosa devi far. Salagadula, mencicabula, bibidi bobidi bu, se le pronunzio che viene laggiù, bibidi bobidi bu. Salagadula, mencicabula, bibidi bobidi bu, fa la magia tutto quel che vuoi tu, bibidi bobidi bu. Salagadula va, mencicabula fa, ma la formula in ver che vale di più è bibidi bobidi bu. Salagadula, mencicabula, bibidi bobidi bu, fa la magia tutto quel che vuoi tu, bibidi bobidi bu. Se hai la testa un po' confusa, il tuo cuor non sa che dir, con arte magica ti saprò dir quale via seguir.
Tu sei piena di fastidi e le cose vanno male. Con arte magica posso trovare che cosa devi far. Zalagadula, mencicabula, bibidi bobidi bu. Se le pronunzio che avviene laggiù, bibidi bobidi bu. Zalagadula, mencicabula, bibidi bobidi bu. Fa la magia tutto quel che vuoi tu, bibidi bobidi bu. Zalagadula va, mencicabula fa, ma la formula in ver che vale di più è bibidi bobidi bu. Zalagadula, mencicabula, bibidi bobidi bu. Fa la magia tutto quel che vuoi tu, bibidi bobidi bu. Salagadula va, mencicabula fa, ma la formula in ver che vale di più è bibidi bobidi bu. Salagadula, mencicabula, bibidi bobidi bu. Fa la magia tutto quel che vuoi tu, bibidi bobidi bu. Salagadula, mencicabula, bibidi bobidi bu. Fa la magia tutto quel che vuoi tu, bibidi bobidi bu. Bravissima Cristina D'Avena, vivi di voi di bu. Pensa che mi viene in mente, mentre tu hai fatto questo bu così, adesso con la manina, hai fatto questo bu, ecco, mi veniva in mente che quando è andata agli Oscar nel 51, questa canzone è entrata in gara per gli Oscar, l'hanno cantata Dean Martin e Jerry Lewis. Dean Martin la cantava bene e Jerry Lewis si limitava alla fine a fare quel bu come l'hai fatto tu. Cioè, la bibidi bobidi arrivava lì e faceva con la